Gloria a Te, Gesù Cristo, risorto vincitore della morte. La Tua risurrezione ci rassicura che nessuna situazione difficile, nessun problema, nessuna malattia ha l'ultima parola nella nostra vita. La Tua presenza ci fa vincere su tutto. Fa che questa vittoria pasquale risplenda nei nostri cuori, nelle nostre famiglie e in tutti i nostri progetti. Amen. Grazie.